di anni fa, una certa balena viveva sola soletta in un piccolissimo lago, in fondo a una foresta. Balena era non più grande di una comune sanguisuga, vivace, agile, scherzosa, infaticabile, un vero diavoletto di pesciolino. Il suo cruccio maggiore, tuttavia, era la piccolezza. E infatti la si sentiva spesso sospirare. Tutti sono più grandi di me. Che disgrazia essere piccoli. Presso il lago c'era un albero. Sull'albero il nido di tale cicogna. Questa cicogna se ne stava tutto il tempo a spiare il lago. Appena un pesce affiorava per prendere una boccata d'aria, cicogna si slanciava come un razzo, afferrava il pesce col lungo becco e se lo mangiava in 4 e 4/8. Ora un giorno Balena si affacciò al pelo dell'acqua, voleva afferrare una libellula che a sua volta stava inseguendo una mosca, la quale lei cercava di acchiappare un moscerino. Cicogna venne giù in un lampo, afferrò col becco Balena e se la portò su fino al nido per mangiarsela con comodo. Una volta nel nido disse: adesso ti mangio, intanto dimmi chi sei, come ti chiami e cosa fai, che gusto ci sarebbe altrimenti a mangiare qualche cosa che non si sa che cosa sia. Balena rispose con la violenza della disperazione: mi chiamo Balena, professione morta di fame. Chi sono? Il pesce più disgraziato del mondo. Cicogna domandò: e perché sei il pesce più disgraziato del mondo? Balena disse: perché sono nata e cresciuta in questo meschinissimo laghetto, in questa pozzanghera non ho visto il mondo. Sono rovinata dalla piccolezza. E adesso tu mi mangi e buonanotte. Chi è più disgraziato di me? Cicogna fu colpita dalla sincerità del dolore di Balena e disse: ma se ti lasciassi vivere, cosa faresti? E Balena: fare di tutto per diventare grande e grossa. Quanto grande? Il doppio di quello che sei ora? Di più, di più. 100.000 volte di più. Ma perché? Perché sì. A questa risposta Cicogna si grattò la testa con perplessità. Quindi disse: mi sa che tu sei così piccola perché sei nata e cresciuta in questo lago piccolissimo. Al lago piccolo, pesce piccolo. Ma nei miei viaggi ho visto un lago immenso che chiamano mare. Ebbene, se tu potessi raggiungere questo lago chiamato mare, sta pur sicura che diventeresti grande, grandissima, smisurata, perché appunto il lago chiamato mare è veramente grande. Quanto grande? 2 volte il nostro lago? 2 volte? Ma vuoi scherzare? 100.000 volte. Allora Balena disse: su, mangiami adesso, tanto non riuscirò mai a vedere il lago chiamato mare. Mangiami pure e facciamola finita. Ma Cicogna rispose: no, sei un pesciolino così originale che rinuncio a mangiarti. Ti accontenterò. Adesso ti prendo col becco e ti porto in volo al lago chiamato mare. E Balena disse: no, col becco no. Magari poi durante il volo ti viene l'appetito e mi divori per tenerti su. No, io camminerò e tu in cielo, volando su di me, mi indicherai la strada. Per capire questo discorso strano in un pesce, bisogna sapere che allora tutti i pesci avevano i piedi, e così anche Balena. 2 piedini neri,
questi piedi Balena si serviva quando non aveva meglio da fare per passeggiare sulla terraferma. Detto fatto, la coppia si mette in cammino. Agile, rapida, infaticabile, Balena cammina per boschi, prati, campi, foreste e valli. Cicogna, regolando in cielo il suo volo, sul passo di Balena le indica la strada. Cammina e vola, vola e cammina. Cicogna e Balena giunsero finalmente ad un promontorio verdeggiante che si protendeva in una distesa infinita di acqua blu, l'oceano. Il sole splendeva su questo mare calmissimo e sorridente. Milioni di ondicine scherzose scintillavano sotto il sole. Allora Cicogna si posò su un albero e disse: siamo arrivate, questo è il lago chiamato mare. Tuffati pure e buon pro ti faccia. Io passerò in volo 2 volte ogni 1000 anni su questo promontorio. Se tu hai da dirmi qualche cosa, appostati pure qui, in mare, e io ti riconoscerò subito e parleremo. Disse Balena: come farai a riconoscermi? Sono così piccola. E Cicogna: non temere, ti vedrò perché diventerai così grande da essere visibile anche da lontano. Ad ogni modo, ricordati che hai 2 piedi. Il giorno che il mare non ti piace più, non hai che da salire sulla terra e tornartene a piedi fino a casa. Voglio dire, il nostro lago. Balena rispose proterva: e chi ci torna più in quella miserabile pozzanghera? Basta, Cicogna volò via. Balena si gettò a mare e dalla grande soddisfazione di trovarsi finalmente in un ambiente così vasto, sentì che era già cresciuta il doppio. Contenta e felice, prese a nuotare. Il mare era davvero infinito. Balena nuotava, e più nuotava e più cresceva. A farla breve, dopo appena 1 milione di anni, Balena era diventata un pesce enorme, grandissimo, colossale. Pesava qualche cosa come 100 tonnellate, misurava almeno 100 metri, si nutriva di pesciolini piccoli ad 1 tonnellata per volta. Le cose andarono benissimo per 200 o 300 milioni di anni. Poi, che è, che non è, cominciarono a rivelarsi gli inconvenienti del lago chiamato mare. Il principale, pare impossibile, era che il cibo era troppo facile, troppo abbondante e alla mano. Nel suo laghetto natale, Balena aveva aspettato a nutrirsi, passava intere giornate a cercare qualche cosa da mettere sotto i denti. Qui invece non aveva che da stare a galla, dondolandosi sui flutti con la bocca aperta, e milioni di pesci piccoli si infilavano in quella sua bocca smisurata, che scambiavano per una caverna marina e andavano da soli nel suo stomaco. Balena, in mancanza di stimoli, non si muoveva più, si lasciava trasportare dalle correnti marine. E siccome mangiava troppo, aveva la digestione difficile ed era sempre in uno stato di torpore e sonnolenza. Ingrassava, il grasso la rivestiva per tutto il corpo e si concentrava soprattutto nella testa, che era infatti diventata un vero e proprio deposito distrutto. Questo grasso le penetrava nel cervello. Balena aveva continuamente dei forti mal di testa. Tra il sonno e la digestione non capiva più nulla. Alla fine, spaventata, Balena riuscì a consulto 4 famosi dottori. Anguilla, Aragosta, Palombo e Tartaruga. Dopo approfondito esami, i dottori emisero la diagnosi seguente: Balena è malata di grassezza
ci vorrebbe una cura dimagrante delle più energiche. Consigliamo perciò a Balena di mangiare più che può. Qualcuno si chiederà come mai i dottori si contraddicevano in questo modo e chissà, sono cose che succedono. Balena alla fine cominciò a rimpiangere il lago dove era nata e cresciuta, piena di vita, attiva, guizzante, lucida. Come si stava bene quando si stava male. Balena pensò, adesso vado al promontorio, aspetto che passi Cicogna e poi a piedi, come l'altra volta, faccio il cammino a ritroso fino al mio caro lago. Al lago piccolo, pesce piccolo, non vedo proprio l'ora di levarmi di dosso tutto questo lardo. Balena nuotò fino al promontorio, si mise di fazione ad aspettare Cicogna. Non aspettò molto, sì e no, 5 secoli. Ed ecco, tutto ad un tratto, su nel cielo apparve un puntino nero che andò via via ingrandendosi e prendendo la forma di un uccello dal becco e dalle zampe lunghe. Era Cicogna, che appena vide la schiena enorme di balena che affiorava sull'acqua come un'isola di nuovo genere, si abbassò e gridò: «Ciao, Ba, qualche problema?» Balena rispose: «Il mio problema è che il mare non mi piace e non mi piace neppure essere grande e così voglio tornare al lago e ridiventare piccola come una comune sanguisuga». Cicogna rispose: «Niente di più facile. Salì sulla terra ferma e cammina all'indietro con i tuoi bravi piedi di papera. Io ti mostrerò la strada come l'altra volta». Si è detto fra parentesi: «Hai ragione. Meglio vivaci e intelligenti in un lago che grandi e stupidi in un mare». Balena, tutta contenta, si avvicinò a nuoto ad una spiaggetta da cui si ripartiva un sentiero e fece per uscire dall'acqua. Ahimè, con terribile sconforto, Balena scoprì che non aveva più i piedi. O meglio, i piedi c'erano, ma il grasso li aveva chiusi nel suo involucro, di modo che non si vedevano più. Balena, disperata, gridò: «Ahimè, non ho più piedi. Cicogna, fammi il piacere, prendimi nel becco e portami al lago. Poi ti sarò grata per tutta la vita». Allora Cicogna si mise a ridere e disse: «Balena, cara balena, è proprio vero, il grasso ti è andato alla testa, ti ha tolto il senso della realtà. Ma come vuoi che prenda nel mio becco una gigantesca come te, qualche cosa come 100 tonnellate di grasso?» E così Cicogna volò via e Balena rimase nell'oceano a dondolarsi sui flutti e a rimpinzarsi, suo malgrado di milioni di pesci. Ogni tanto proietta nell'aria un getto d'acqua. È la sua maniera di soffiarsi il naso mentre piange. Già, perché piange e mangia, mangia e piange, per la grande nostalgia dei tempi felici in cui era piccola. Questo è il motivo per cui le balene oggi ogni tanto vengono ad arenarsi sulle spiagge e si lasciano morire all'asciutto sulla sabbia. Hanno la nostalgia della piccolezza, tentano di tirare i piedi fuori dal grasso, ma non ce la fanno e muoiono disperate. Poi vengono i pescatori, le fanno a pezzi per prendere il grasso e allora scoprono due piedi e si chiedono: ma a che cosa potevano servire i piedi alle balene? Non sanno che i due piedi avrebbero dovuto servire a tornare indietro al lago, a ridiventare